Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Sempre nel Mindplex con D'Addio Che è qua, guardatelo Uff, uff Dio Ma oggi andremo a fare Hunger Games Infatti andremo a provare un gioco che se non sbaglio Sul mio canale si è già visto Ma si parla di tipo troppo tempo fa Ovvero Paintball Che ragazzi è veramente una figata Quindi proprio guardatevelo fino alla fine perché è bello Ok ragazzi, allora Intanto abbiamo scelto tutte e due il kit qua per sparare E siamo tutte e due nel team blu Perché è appunto una cosa tra team Allora praticamente con Allora da delle pozioni Non le usare per ora, ok? Devi sparare con L'armatura lì Cioè fatta un po' a culo la texture In verità manca proprio E praticamente tu spari col destro e devi colpire il nemico Il nemico cambia due volte il colore Quando cambia una volta il colore Vuol dire che l'hai colpito Se cambia due volte il colore Diventa uno scheletro Vuol dire che è morto Se è morto non è eliminato Perché Non sperare il blu che sono suoi amici Cioè non gli fai nulla Però non perdi tempo Quando Quando uno è morto Tu lo puoi far rivivere Tirandogli la pozione addosso Se tipo sei ferito Ti tiri la pozione addosso E Salvi anche un amico Che ne so Cioè Uh Ecco vedi tipo Qua c'è un Dare Tu dove cazzo sei? Ok tu sei lontano Comunque dal mio visuale Se vede uno che è morto Se uno vale Eh? Ah eccolo Vedi quello là sopra sul tetto Io l'ho visto Ecco lui è morto Se un amico vale Li tira la pozione E di nuovo vivo Infatti Che glielo dirò io? Eh Non è il nostro amico Quindi non gli fai nulla Siamo rimasti 3 contro 4 E magari Troviamo qualche nemico Non lo so Io non li vedo Il mio cazzo sarà Vieni qui Vieni qui Vieni qui Eh non sono visto Uhhh aspetta Uhhh ok ne ho visto uno Madonna La mira però Allora Sì c'è uno qua sulla destra Forse più di uno Sono morto No cazzo Uhhh ne ho ucciso uno Io sono OP in questo gioco No cazzo però Uhhh ok l'ho colpito un'altra volta lui Dare se ti trovo Tipo ti salvo Uhhh no Madonna questo qui Si parla al culo a merda Dai cazzo no Ma è stupido però Madonna se prosegui verso questa strada Mi vuoi rivisciare Eh ma non so dove sei Se magari mi spieghi il punto in cui sei morto A parte questo qui non riesce a riuscire a uccidere nessuno Incredibile Proprio Ok Madonna ti sto seguendo No Come mi hanno Oh mi hanno ris... Eh che cazzo è Dai Aspetta ma Dai che palle Ma ha narrato dai È un 2 contro 2 E me ne sono accorto Se uno venisse a salvare mi cazzo sarebbe perfetta come cosa Perché io ho tipo 3 pozioni Posso salvare il mondo In effetti magari se invece di pensare i cazzi di mia salvo qualcuno Forse era meglio Eh da dio c'è poco da fare mi sa Madonna da te veramente sei lezzo Ma... Mappa di merda No no è figa È figa via De zio Le figa Come è mappa Comunque Uh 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 Qui La... Il tuo shotgun non servirà a molto mi sa Perché qui si va a lunga cittata A parte che cazzo è C'era uno che andava tipo a 3000 km di orari Eh sono io Mi danno la speed per 2 No no ma c'è un altro Mi sa Non eri Vabbè io proprio Sparo a caso Ma una veramente speravo di colpire quello laggiù in culo Ma se ci riesco sono un mago Ma che cazzo perché nemici sparano underpearl Devo forse riprendere dal team Ok non la so questa cosa qui Madonna però se mi colpiscono Cazzo qua c'è la gente che OP Uh figa Figa una bella sega cosa Dai cazzo c'è uno che spamma Madonna ma che cazzo c'è la mitragliatrice nel culo lui Madonna uh Cazzo cazzo ma hanno beccato Ma hanno ucciso Da dio Eh era accanto a te Ok bravo Cazzo qui qui spamma la merda Che cazzo è Aspetta provo a curare No cazzo gli l'ha tirata addosso uno L'ho sprecata praticamente Povero Io provare a girarli da dietro eh Perché qui Se no se non è una merda A parte siamo 8 contro 5 Buono buono Possiamo vincerla E ho ucciso un altro io Perfetto Questo spamma cazzo Uh No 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 Aspetta ma ce n'è rimasto uno vivo Dai cazzo L'abbiamo ucciso, l'ho ucciso No, non è ancora, non è morto Metano salva, mi salva, mi salva Non cambia nulla No, non lo attirate perché Hai vinto anche te, non è che hai perso No, io ho perso No, no, ho vinto Si vince Anche questa volta, lo sai Perché con metano in squadra non si può fare altro Uh, bella stampa, quella di prima Poi la può spaccare i culi con lo shotgun Quindi, da dio Scattante Intanto sono tutti laggiù, che cazzo, mi parano i colpi così Chissà se li becco da questa distanza Secondo me sì Oddio Ok, intanto faccio un po' di pari Mi sto avanzando da solo Infatti, probabilmente non avanzare Cioè, non farlo, da dio, non farlo So che ti voglio uccidere So che per te la tua vita in questo momento non è il massimo Però non ti uccidere Perché ci siamo anche noi del tuo team proprio Pronti a pararti il culo nei momenti difficili Capito? Quindi Sputto Non sarebbe mai utipo andare a giro insieme Almeno se Aspetta, ma noi siamo i rossi Perché stavo cercando di uccidere un rosso io? No, noi non siamo i rossi Dale, siamo in team diversi Io sono in rosso, metano Eh, io sono in blu Ma io ho cliccato rosso Non è un cazzo giusto A me l'hai ucciso Ma allora è uno scontro Ma allora è uno scontro Io sono già morto, metano Non mi resuscita Non mi si inculano No, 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 pezzo di merda Uh, uh Uh, no, no, no Dai, che è rotto in culo finocchio Che è questo qua? Godo Forza rossi Forza rossi Il rosso è stupido Vediamo lo scontro finale Tra i due ultimi rimasti Il blu e il rosso Chi vincerà? Vince il blu Vince il blu Da chi vince il blu che sta spammando? Guarda il blu come spamm Guarda il blu come Abbiamo vinto Ma vaffanculo Oh, Godo Godo Ah, da Dio Da Dio No, sei lezzo Ma che palle Ma ci sono usato due mappe Su questo gioco qui del cazzo Non è un gioco del cazzo No, no, perché sei nei rossi? Ma io ho cliccato blu Ho cliccato blu Te lo giuro Vabbè Io veramente Non riesco a capire come sia possibile questa cosa Che palle Clicco blu Comunque è vero I rossi tirano le enderpearl Ok, è un po' strada Non è che tirano le enderpearl Così Per voi, il team avversario Si tira enderpearl No, noi tiriamo enderpearl Guarda se mi curano Grazie, mi hanno curato Abbiamo tutti Cazzo, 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 cazzo No, no, non ho perso di merda Avete perso praticamente Dai, ma che cazzo è? Mi ha shottata a merda Ma vaffanculo Avete era shottata come i froci Non lo so È così che si gioca a metà Sì, tua mamma, dai Ho ucciso un tizio Non mi salveranno mai a me E infatti siete rimasti in quattro metà La vedo dura e ti salvano Distruggiamo l'anno Dai, che palle 20.000 contro 1 Dai, cazzo Ce la puoi fare, piccolo rossino No, dai Infatti l'ho ucciso io Ma perché avevate lo shoppino Avevate i shoppini a merda Ma che cazzo è? Io ho shoppato, metano, sti cazzi Eh, infatti Io non ci spendo Rispondiamo l'anno Rispondiamo l'anno Ci spendo le mie bellissime gemme su questo gioco, no Ho 1600 gemme Comunque Cioè, come gioco È figo Quindi Cioè, starci 5 minuti qui O anche mezz'ora Va bene, è lo stesso Perché è figo Ma what the fuck Cosa, what the fuck? Vedano, perché sei nei rossi di nuovo? Ma non lo... Oh, vabbè Tanto è inutile Se clicco blu o rosso Non cambia un cazzo Infatti sei nei blu Vio di puttana Eh, anche te con me Cioè, non è che... Ok Non so Quindi là penso che... Uh, l'ho beccato Perché sente il lean Quando si becca No, cazzo Lui come cazzo ha fatto Vabbè No, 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 no Ho ucciso uno Vedano Il punto è che non mi posso esporre Perché stanno spammando Come le merde Quindi mi tocca Farmela ricorsa A questa parte qua E so che qua uno è dietro Vedano, li stiamo arrando No, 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 no Li distruggiamo Spacciamo l'anno Porr No, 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 no Cazzo Cazzo No, no, no Aiuto Io ho ucciso un altro Io ho ucciso un altro Vedano, tu sei muore Dimmi dove sei Che io ti vengo a salvare Cazzo, mi hanno preso Vedano Sono nella merda io No, no, no Buttati giù Vammi a salvare Buttati giù Aspetta Cazzo, dare Qui qua sono Sono nella merda Come non so cosa Vedano, se ti Uh, le stragi Oh, uno mi ha preso Uno mi ha curato E vai Siamo contro No, cazzo Dove sei morto? Dove sei morto? Qui ne avevo Sopra, sopra Ne avevo uccisi tre tipo E poi si sono rianimati Che palle Allora Ok, vedano Io sto uccidendo tutti praticamente Sono proprio sopra di te In questo momento Aspetta Che cazzo di fine fatto Ma sopra ci sono i nemici E questo è il problema Ecco, proprio sopra di te praticamente C'è uno Eh, vabbè Dale, ciao Ci muori Ok Cosa? Bella, bella, bella L'avete ucciso L'avete ucciso Ce n'è uno dietro Cazzo Eh, quello in effetti Era un problema, cazzo Inoltre siamo Sono No, dai Due contro te Ora si perde E chi come si perde? Ma questi rasciano Cioè, ma rasciano troppo Ma guarda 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 l'idea Madonna schifoso Ah, ma questo è lo shoppino Da 5.000 E' quello lì che Sì, che spara a raffica Senza mai fermarsi Ah, ecco perché Arrivavano le bombe Proprio clamorose Cazzo, dai Quello che dice Hilmi Ma cosa? Con Kikiti La tua mamma Vabbè, è rimasto Vabbè L'ha ucciso E' proprio perso Eh, vabbè Dio, capita Capita Eh, grazie al cazzo Ho shoppino da 5 Aspetta che ci arrivo io A 5.000 partiti Giudeva ammazza la mamma Tristidio Ma infatti Diventate orfani Ok, ragazzi Allora Se questo video qui vi è piaciuto Fatemelo sapere Perché comunque Non vi è piaciuto L'ho parlato troppo tempo fa Sul canale Quindi non so se di Garbo o no Comunque Il canale di Dario Sta in descrizione ovviamente Perché Dario dice Che è un gioco di merda Quindi ha patito anche stavolta Spero lo stesso Che il video vi sia piaciuto E ciao a tutti Bella